Travolgiamoli! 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 L'abbiamo preso! Travolgiamoli! Corazzato nemico danneggiato! Colpito! Torna indietro da lì! Entrato! È rimbalzato! Torna indietro da lì! L'abbiamo preso! Torna indietro da lì! Torna indietro da lì! Torna indietro da lì! Corazzato nemico distrutto! Torna indietro da lì! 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Centrato! Grazie a tutti. Siamo fermi! L'abbiamo preso! Cingolo a posto! Muoversi, muoversi! Ora stato nemico distrutto! Grazie a tutti!